Popping sound, manipolazione, scrocchiamento, chiamatelo come volete. C'è una credenza popolare che attribuisce questo rumore alla manipolazione vertebrale, perché si pensa che chi manipola, chiropratici, osteopati, comunque spostino le articolazioni, quindi le ossa. In verità non avviene tutto ciò che si può muovere nel corpo voi lo potete muovere autonomamente. È un classico suono associato alla manipolazione ad alta velocità, ma che si può avere anche nel tessuto connettivo, dato sostanzialmente da due fattori fisici: cavitazione e tribonucleazione, e anche poi da un fattore di scorrimento tendineo come per l'elastico. Nella fattispecie la cavitazione è un fenomeno puramente fisico che avviene quando vi è un cambio da stato liquido a stato gassoso di un qualsiasi componente. In questo caso appunto nel liquido sieroso dell'articolazione. Data l'alta velocità si cambia per un attimo la pressione di questa articolazione e si formano delle bolle di gas che poi piano piano vanno a dissiparsi. Tribonucleazione invece è dato da un fattore dove appunto le articolazioni sono tenute grazie alla capsula in un gradiente negativo. Lo scollamento che avviene, data appunto sempre l'alta velocità, dà questo suono. In più appunto dato dal movimento, dal clap tendineo che può avvenire. Questo fattore non è appunto puramente generato unicamente dalla manipolazione, in quanto noi possiamo trovarlo anche nel tessuto connettivo appunto, ed è dato perciò da un cambio di stato repentino di questo tessuto. Questo fattore fisico, che si tratti di cavitazione o tribonucleazione, andrà a dissiparsi in un arco di tempo massimo di 20 minuti. Dopodiché, se io dovessi andare a rieffettuare una manipolazione ad alta velocità, voi udireste questo fantastico suono del popping sound. L'associazione di questo suono articolare dato dalla manipolazione e l'effettiva riuscita, successo quindi della manipolazione non è assolutamente correlato, in quanto una manipolazione è data da l'atto pratico valente dell'operatore, la predisposizione del paziente e alla fine un 30% di effetto placebo. Quindi anche senza udire il suono una manipolazione può essere stata fatta in modo perfetto e può avere comunque il suo significato terapeutico.